Non siamo venuti a Roma a perdere tempo e stiamo mantenendo questa linea. Quindi vi chiedo gentilmente di essere belli carichi oggi, in qualsiasi momento. Nessuno vuole spaccare niente, però ragazzi difendiamo le nostre aziende e il nostro prodotto. Dal presidio di Via Nomentana Nord-Est di Roma i contadini questa mattina si sono di nuovo rimessi sulle strade della cintura esterna della capitale, mentre le proteste sono proseguite pure all'interno della città, a Piazza della Repubblica. Non basta il vantato emendamento governativo nel decreto mille proroghe approvato ieri alla Camera sull'esenzione per due anni dell'IRPEF agricola per i redditi agrari fino a 10.000 euro e la riduzione per quelli fino a 15.000. Gli allevatori che portano in giro la mucca ercolina, mostrata le telecamere mentre viene monta ancora a mano, segno che il lavoro in campagna comporta passione e fatica, chiedono di riconoscere il Made in Italy, di rivedere il patto europeo, il Green Deal, rinegoziando la politica agricola comune. Chiedono di contrastare la concorrenza sleale da paesi extraeuropei che arrivano con i loro prodotti sui mercati nostrani a prezzi più bassi, univoche richieste nel resto del continente. In Polonia si è riaccesa dopo una breve tregua la protesta dei contadini con gli autotrasportatori al confine con l'Ucraina per bloccare l'arrivo di prodotti agricoli favoriti da vantaggi fiscali concessi dall'Unione Europea Kiev fino al 2025. Trattori si sono messi in marcia in Grecia, diretti nel pomeriggio ad Atene, anche per la riduzione dei prezzi del carburante. In Spagna sono attese nuove proteste in vista dell'atteso vertice dei ministri dell'agricoltura a Bruxelles il prossimo 26 febbraio.